vostra dimora, anzi di morte reo, chi d'Israele a tan intorno s'aggira ancora, quando risorge il giorno. È l'ultimo flagello, i tristi effetti rammenta ogni ora, e di Mosè alle preci, se questa volta ancora rise il Dio, fuggirizzi dall'arte del corteggian che a malignarti il core fra poco tornerà. Pietoso il nume sempre non troverai. E vuole tanto, ma non sarà. Lo voglia il cielo, sia diradato al fin, lo rido nel po, e ognun respiri la bella pace in grembo. Sì, copra d'eterno oblio le passate sciagure, e lieto ancora splenda l'egizio ciel. Oh, vieni, o figlio, esulti pur quell'alma a cui delizie a te destina il fato. Se mi leggessi in cor, turno d'Armenia, Itaco ambasciator, chi ascolta, accogli la tua destra, il tuo cor, le offerte nozze, la real principessa. Io moro. Appena dei figli ebrei sgombrato sia l'Egitto, si accendano le tede, e le augurate e amabili catene succedano una volta a tante pene. Che mai farò? La fiamma mia che al padre svelar volea per ottener che il ci a me corestasse, e come a lui paneserò. Perché, dolente, regge ti leggo in volto, e quale affanno hai tu nel seno accolto? Oh!
lo spero, dolce soave amore, ti calmerà lo spero. Dolce, dolce soave amore, dolce soave amore, dolce soave amore, dolce soave amore. Ah, sempre sventurato. Perché quel triste vento?
regina, oh quanto mi è noto il tuo bel cor. Tu mia difesa, tu scudo al popol mio, presso il consorte fosti mai sempre. E se a consigli tuoi ceduto avesse il re, straziato, afflitto da tanti affanni, or non sarebbe Egitto. Sperar possiamo il men che questa volta dolce resta il rigor reso più saggio, non si congi il mio sposo. E temo ancora più dell'aura incostante ed una fronda esposta al vento è più leggero. La tua sollecita partenza e venze l'armi tolga i nemici tuoi e sedurre il suo cuore. Qualunque istante che in nudere trascorra è perigliosa a tuoi desideri. Sciagure, o mio Cerman, che rechi lo scusiato Osiride vidi da lungi, che traendo il cia quasi per forza a solitario calle i suoi passi volgea. Celarla e tenta onde sottrarla alla partenza. O folle, allo sguardo di Dio chi mai s'asconde? Che degli amanti rei me seguisse in pose ad Ismael, saprò fra poco il loro asilo. Ad Amaltea veloce tu vanne a donne, e tutto a lei palesa. Ella con te sorprenda la coppia contumace. A radunare io corro i miei, il cio non vien, se ancora voti e audace resiste al nostro Dio i giorni suoi e pagheranno il fio.
tenebrosa caverna, ove giammai luce non penetra, e del cui tristo aspetto mi agghiaccia l'alma, e i sensi miei confonde. E qual novella cagio teco asconde? Anumi, e dai mortali, per sempre. Ah, ser verdeggio, al dover che m'impone, Iddio che adoro. Ma tutto ancor non sai, mio bel tesoro. Darmeni alla regina, a me disposa il padre destinò. Se perché ma mio cara a respirar si corra sotto più amico ciel, finché la notte on distenda il suo vel, fra questi orrori nascosta resterai. Dolce, oh, che paci! Boschi in seno lieto sarò, segnato al padre, al mondo, da semplice pastore. Il mio trono ergerò nel tuo bel cuore. Chi da lì da
Col che si pera mai, si serve come
vesce di Madian non le cesti, este il foglio Mosè. Moabbo, Ammone, o Madianiti e i Filistei feroci, inonderam le mie campagne, il regno. E lascerò, come indicò l'editto, i perigliosi ebrei partir da Egitto. Ed ammise la gente qual mal si può temere. Promuse di formarsi un asilo, dalla violenza ottenere lo saprà. Quindi infestati e vicini regnanti i domini saranno. O debole pretesto o nuovo inganno. E chi son costoro in faccia al nostro Dio? Volve che il vento ed agita e disperde in un momento. Grave cagion di stato a rivocar m'accinge. Vedi bene, l'ordin ci ha dato. O cieco, o affascinato re, nuovi flagelli richiami sul tuo capo. Ora favelli quel te, Mosè. Non è Mosè, cagiona sul suo labbro quel Dio che tante prove diede il suo potere, quel Dio che stanco di più soffrirti, atroce colpo già sbaglia sul tuo paterno cuore, che costarti saprà pianto e dolore. Superbo, il re al prence, con tutti i primogeniti saranno fulminati dal cielo. Guardie, fra ceppi costui si è tratto, furor vedreme se il fulmine abbatterà sul trono il figlio mio. Tutte da morte salverai il tuo Dio. Odora e neghittosi un tanto ardir soffrite, ma no, se il poter vostro oltraggio nempio, tanti misfatti or pagherà il suo scempio. Giunge opportuno mambre al real prence, a tutti i primogeniti del regno. Oso poc'anzi minacciare i giorni l'orgoglioso Mosè. Oh, qual ballanza! Sul tronde d'Egitto e al fianco mio lo venga, però quel vil e di sua morte il cento abbia nel prence stesso, che un suo folle presagio annunzia presso. Si svelga una volta dal suo la pianta benefica, che ogni ora la nostra pace infetta. Or tu radune grandi mambre, al principe sul soglio, fedeltà ognun giuri e rispetto. Sì, bel comando ad eseguir m'affretto. Sempre fiera col figlio mio, perché non madre incolpia il suo giovane ardor al puro zelo tutto il mal che ne oppresse. Ma giusto cielo, era patroi, so che di colpa Osiride incapace, e
senza te stessa, e me pur lascia in pace. Cara parte del sangue mio, vieni! Già m'ambre tutto mi paleso, respiro al padre finortaque Amaltea. Come veloce, m'ambre seguì il mio cenno, mi granchi a gara s'appressan già, tu me quel soglio scendi, e nel punire il rei, pago me rendi. O torna cerca tutto, e giubilo comune, se congi il lutto. Certo real del regno mio ti chiamo a parte, ne divido il poter. Se il ciel concede a voti miei che le paterne imprese possa imitar, chi più di me beato, più elcia non perdo, cangia il mio stato. Venga, Mosè, venga, e lo prima il peso del tuo regio splendore, dell'altrui fedeltà, del suo grossore. Umana cecità, sei pertinace. Alza or tu la temeraria fronte, Osiride son io, lui non agguari in questa reggiosa asti la morte minacciar. Gli dei custodi della vita dei re mi alzaro al trono per far più chiare le tue fore. Prostrato a questo pie, comincio a ubire, a temermi, a tremar. Come tuo servo, obbedisco al comando e retti inchino. Come ti un dio ministro, alzo la voce e torno a minacciar. Sciogli
sete voi salvo che il popol tuo. Se nieghi, a cader ti prepara, tu ti credi sul trono e sei sull'ara. E nelle offese e i imperfezza. Cielo, fia dunque ver, quanto la fama intorno sparse di te. Ah, Osiride, che tenti! Smentir falsi portenti, domar l'audace ebrea, perché a farti tacere, tarda malattia, son di soffrir già stanco. Olà! E che fai? Ti arresto, prence, e ascolto ad un cor straziato e ad un cor vicino, gli estremi sensi. Chi è mai costei? Signor, tu vedi lei? Gloria cagione, tanti affanni e tanti. Colei che nota ne vinseno, si rese dei genitori e del suo nome indegno. Sì, vedi me la vittima infelice che ha sconsigliato ardore, sciogliendo le freno. Sua consorte, tu prence, accolse il seno. Ti ascolto, e tu potesti. Apri alla mira, resisti pur se puoi, di quei lumi al riflesso, e poi condanna un giovanile eccesso. Marito indegno e pare amor. Sì, prece che giova più farlo nutrire che un Dio tuo padre, il tuo splendore, quel sogno offende. Cedi al dover, sciogli Mosè, felice rendi l'Egitto, e il popolo di Israele vada al deserto. E da parlar del cielo, l'ira ben giusta, e il liceo tranquillo. Sua morte.
portento, non vi arrendete ancor, non vi arrendete ancor.